Poker alla Nocerina e a lungo in classifica per il Bitonto, che batte 4-0 la formazione campana nella 22esima giornata del girone H di Serie D e porta a 5 ora le lunghezze di vantaggio in classifica sul Foggia. Altra ottima prestazione per i neroverdi, che non fanno grossa fatica per superare i molossi rossoneri. Rientra Biason dalla squalifica, fuori Colella fermato dal giudice sportivo e gli infortunati Montaldi e Montroni, riproposto sulla corsia sinistra Pierno dal primo minuto. Bitonto subito pericoloso in avvio, Lattanzio per Patierno, anticipato all'ultimo da un avversario. Al quinto, Marsili dalla destra, traversone al centro per la sponda di testa di Amelio, che libera Lattanzio, bravo a girare al volo a rete, ma gol annullato per fuorigioco. Il Bitonto preme contro una Nocerina che fa fatica. Al nono ci prova Lattanzio da fuori, risponde Pizzella, si avventa sulla ribattuta Turito, conclusione sul fondo. Al 24esimo si sblocca il risultato. Lancio di Amelio dall'altezza del centrocampo, sponda di testa di Patierno, Lattanzio anticipa l'uscita del portiere rossonero Pizzella e deposita nella porta sguarnita. 1-0 Bitonto e rete numero 4 in campionato per l'attaccante andriese. Il Bitonto non si ferma. Minuto 32, Pierno recupera palla sulla corsia di destra, cross al centro e splendida coordinazione di Patierno, che al volo insacca per il 2-0 neroverde. Risultato in ghiaccio. Sul finale di primo tempo, Bitonto vicino al tris. Patierno lancia Biason in aria sulla destra, cross al centro, Piarulli ci prova di testa, salva la difesa campana sulla linea. E 2-0 Bitonto all'intervallo. Ripresa. Il Bitonto parte con ritmi più lenti. Ci prova la Nocerina col velenoso traversone di Liurni dalla sinistra. Turito è attento e anticipa Martinelli, pronto a far male sul secondo palo. Taurino scuote i suoi, che recepiscono subito il messaggio. Angolo di Marsili dalla sinistra. Ci prova al volo Biason dal limite dell'area. Palla sul fondo. Patierno sfrutta un errore della difesa campana. Si incunea tra le maglie avversarie, ma solo davanti a Pizzella spara oltre la traversa, beffato anche da un rimbalzo sfortunato della sfera sul terreno di gioco. Al 70esimo è tris Bitonto. Lancio millimetrico di Biason per Patierno, che scappa via per via centrale a due avversari. Palo netto ad anticipare l'uscita di Pizzella ed è 3-0, rete numero 19 in campionato. Fa il suo ingresso Vacca per Biason e l'ex Turris entra subito nel tabellino dei marcatori. Patierno lo libera in area di rigore sulla destra, diagonale fulminante che vale il 4-0. Partita ormai chiusa, negli ultimi minuti c'è spazio per Fofue, Mercai e Zaccaria. Fa il suo esordio in maglia neroverde anche l'ultimo arrivato Bollino. Il Bitonto vince e fa festa. Il Sorrento cede in casa al Taranto, il Foggia batte il Cerignola. Il Bitonto dunque allunga più 5 sui Satanelli, più 7 sui Campani, più 10 sugli Ofantini e più 12 sugli Ionici. Insomma, il sogno neroverde continua per un Bitonto che ha fame e voglia di stupire.